leggere io ho letto mettere tu hai messo rimanere lui è rimasto bere lei ha bevuto dare voi avete dato tradurre lui ha tradotto fare loro hanno fatto soffrire io ho sofferto vincere tu hai vinto scrivere lui ha scritto ridere lei ha riso nascere voi siete nati perdere lui ha perso dividere loro hanno diviso aprire io ho aperto scendere tu sei sceso riflettere lui ha riflettuto offrire lei ha offerto correre voi avete corso spingere lui ha spinto volare loro hanno volato andare io sono andato venire tu sei venuto vivere lui ha vissuto credere lei ha creduto partire voi siete partiti tornare lui è tornato vedere loro hanno visto grazie a tutti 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 Grazie a tutti